Un'altra partita spettacolo caro Robert No Wow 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 caro amico appassionato di Arston Come stai? Ma qua non trattiamo l'Arston normale, trattiamo l'Arston quello alto Quello che verrà capito tra vent'anni L'Arston di Capodanno L'Arston dei fuochi d'artificio e oggi c'è un'altra partita Show, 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 show le danzare, show le mosche C'era una volta il Big Priest Poi l'ho preso in mano io e l'ho trasformato in qualcosa di eccezionale C'è Mogor di Ogri, c'è il sindaco e tanti altri grandissimi amici Partita eccezionale, preta fantastica Raga, qua c'è il gameplay, andiamo a vederlo Contro Pairande Ancora, imperatore, porco due Ma basta giocare prete con sti mazzi di merda Tipo il mio Questa è forte raga, sta mano qua Poi magari anche lui ha la stessa roba No, attenzione Attenzione, è un'altra cosa È arrivato uno sei lungo qua Dacci qualcosa Ma questo qua è figlio dell'altro, ma è cugino Ma porco due, ma basta Questo deve essere cugino raga Mi fotte la roba da dal Attivare la roba, vabbè, mi curo io Vai sereno che mi curo io, non preoccuparti Stai di una tranquillità immensa Mi curo io, mi curo io Mi cura? Non mi cura, è contro le cure in Italia Beh a questo punto possiamo farlo lui Da quella maledetta torre Speriamo che muoia sto giro Che non ce lo fottano, non ce lo ammazzino Non ce lo rubino, non ce lo trasformino Non ce... eccetera, eccetera, eccetera Uh, giocata serena da parte sua Molto serena E noi facciamo Aldo allora Uh, pentiti, pentiti, pentiti Mogor di Ogri Sì, Mogor Mogor l'hanno tutto Peccato che non è uscito il sindaco Sennò anche le spell andavano a caso Uccide lei, piano di Razul La mette a due Ti farò cambiare Ma nooo Ma che tristezza Nooo Voi ma tutti me li sta fottendo Raga, non è valido C'è tutte le carte perfette tra l'altro Eh no, se mi... Mi torno indietro tanto È rimasto fottuto però Avete visto? Questo mi è piaciuto però Grazie Grande, Mogor Non sbaglia mai Non inizio da giocare, porca Eva Non è morto nessuno poi tra l'altro Scusa Non posso giocare niente Non avevo... non è morto nessuno Che cazzo del suo recto Porca miseria Potevamo fare tipo Se ci ammazzano la palestressa Spalestressa Spalestressa In tu palestressa Potere eroe la vinta Minchia sei schillato però Attenzione, errore Attenzione, errore Attenzione, tutto face però Mi sta massacrando Sto cazzo di ogri Eh, ormai sto puto Ammazzami No, vabbè, ma non è valido Ma perché continuano a incularmi Laga, veramente Ma avete notato? Mi sta inculando questo Face, ancora un'altra volta Mi sta massacrando Impressionante Questo è fortissimo Mi sta massacrando E non lo so Andiamo qua Bravo Eh, non lo so Proprio è perso Cioè, che cazzo faccio io qua Non ho trovato tanto Non ho trovato un Cristo È un mazzo di merda Lo so, raga Però Speravo in qualcosa in più Tanto ormai Persa per persa, raga Facciamo lui Triplo mogor al peperone Qua partiranno No, ma anche questo Ma è conciuto male Cobra, lo so Beh, triplo mogor, raga Non si è mai visto Devo dire la verità Però devo ancora Raffinarlo bene Mi sa che devo mettere Due statue Una trovo poco Guardiamo Uno Due Tre Uno l'ha shottato Vai Uno Due Scusa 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 Uno Due Morto Ok Pietra salda Il mitico pietra È il mitico salda Peccato che non c'era il sindaco Sennò c'è più ridere, raga Peccato, peccato È in riot il sindaco Io quasi se lo metto il sindaco Così mi vuole anche lui E poi si è ressurecto anche il sindaco Sindaco Tempo sindaco, raga Così anche le spell Vanno su bersagli casuali A noi ci piace In teoria Luck no Anche la cabala Ma che scuola ha fatto questo Mi trasforma tutti in In pecore probabilmente, raga Se la trovate Dai, questo mazzo qua È troppo triste Imperatore Su Hai sbagliato a curare Attenzione Eh, ma qua mi completa Attenzione, però, raga Adesso è il momento È il momento di vincerla È il momento in cui mi sento molto felice La proviamo? Il colpo? Questo? Tre Questo? Tre Però sono morti solo due No Volevo curarmi io Porco tu Lui Minchia è casino No Ancora Vai, raga Tutti dentro Beh, se ha una O E chiaramente, raga Ci ci ripa E devo usare solo la O Perché le altre Non sa dove vanno Ehi, amico mio È ripato Opla È ripato Scusa, scusa E rimane vivo Hop No, il sindaco No Aspetta Lui, via Grande Salvataggio Degli ogri Sul sindaco Quattro danni A tutti Adesso non ha capito Come siamo i campioni Non ha capito Non ha trovato le pecore, raga Purtroppo per lui Non ha trovato Le pecorelle Come la gioco così, raga Di gran classe Di grandissima classe, qua Qua, qua, amico mio Tu sei dorato Non puoi sbagliare Il dorato non sbaglia mai Tu indichi Lui colpisce Cioè, questo Sta dicendo Ma Imperatore Sì, ma Male Eh, no, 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 no Ma no Gli elementari Gli elementari, raga Ma brutte Anche gli elementari Quelle brutte Andiamo a vedere Questo mi serve Io farei breath qua Breathalo Curalo Vai Togli il 2-2 Vabbè che il 1-2 Tanto sui sei pezzo E poi la finisce le carte Va bene Stiamo lì Sono roba elementari L'ha scaricato Pompiamo il resto All'improvviso Boom Da zingo Uuuuh Beh, ancora 4 screen Ci per questa No, non hai capito Bravo Tocca a noi La confessor palestres qua No, qua Sto troppo sotto, raga Devo andare di rissa Credo Faccio una risettina In cui Gerasus vive Cioè, Gerasus, lui E poi vediamo cosa fare Vai, vai Vedi che resiste Guarda come resiste Guardalo Porca troppo è morto Ma perché non si sono scontrati da di loro Ma porco tu Siamo ancora lì, eh Uuuuh Basterà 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 Vai Osserva, amico mio Insetto Madonna L'ha stampato Su carta Kodak E siamo ancora qua E le AOE sono il problema, raga Se fa sparizione Così, così Sono un problema Chi ha? Eh, ma anche lì Non sai se va lì, eh Vediamo Eh no, può andare solo su quelli Sull'altro È andato Cambia poco Però adesso Che cosa attaccherà? Non può scegliere Bomba E sono ancora vivi? E quindi? Ai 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 Signore Ah, doppia la fa Ok Tornano, raga Tornano subito Io te li farò subito, raga Vai Doppio mogolo Il peperone Dai, cazzo, raga Siamo ancora lì Che lottiamo Oh, se c'è un'altra rimozione Abbiamo finito, raga Forse No, abbiamo un altro Master of Surrection Basta C'hai rotti i coglioni Veramente Madonna Da visioni d'ombra Imperatore Veramente noiosissimo Ci fa divertire, raga Pentiti Qualcosa con carica? Bianca chioma Dobbiamo anche fare le bille Dai, impe Impe Dai, una cosa Belloce Ah, gli piace Il nostro amico, eh Nooo La statua Quanta tristezza Dà la statua Secondo voi Da 1 a 10 Quanta tristezza Dà la statua Attenzione però La giocata dell'anno Guardiamola qua Intucci di Sneed No, la palestra Ma guarda questo Ma no Ma Zni Dovi uccidere Porca miseria Lo farà Perché non lo dà mai Catrina Ma la muerta Ho anche dentro Mi è graziosi Un cielo Mi è graziosi Un cielo Ma un po' ridere Sta cosa Devo dire Nooo Ma che tristezza Ma guarda come riempie Board Non si fa colpri Sta roba Ma questo è del mestiere Questo imperatore Raga Isharaj Finalmente Allora Facciamo 6 danni qua 5 qua Vediamo che arriva Burumalo Mogor di Ogri No perché sennò Mi poteva shottarmi Perché 7-3-10 13 danni ce li ha Però io l'ho fatto Perché voglio giocare i gridi Perché a questo punto È la 1 Ma che culo però Mogor Intervieni tu Grande No non faccia Cioè faccia si In questo momento Bravo Mogor Qua niente Poi Isteria Ancora sta cosa Di isteria Noo Mogor Guarda che regnata qua Io ne potevo tirare Tutto in faccia Questo mai Raga È impaurito Lo vedete che non capisce più niente Ma lo state vedendo Io spero che lo vedete Lo vedete in difficoltà Il nostro amico friend Va No Non lui Non curare lui Gesù Non l'avevo visto Il sindaco Osio Catrina Malamuerte Un disaster È successo un altro disaster Se non ha O è finita Che c'è un casino di Aoi Le ho state tante Un'altra volta Madonna che triste Lesser Lesser Mettiamo lui Speriamo l'esser Speriamo Raga Oh c'ha 2000 rimozioni Porco due Un graver Mi mancano le magie Da lanciare Abbiamo fatto tutta la quest Eh vabbè raga Chiaramente il suo mazzo è migliore del nostro Questo è a finire le carte Lui c'era ancora 16 Chiaro che noi Finiremo le batterie dopo questa qua No abbiamo ancora un master resurrection Ma Ne ha veramente tante Ne ha avuto l'emozione Non so quante ne ha tirate Ma tipo 7-8 Ma veramente Andiamo avanti i coglionini Ma questo che scuola ha fatto Gesù bambino Non troppo mai Persa per persa Potenziamo questa raga E la tiriamo dopo L'unica cosa che posso fare è quella Ormai La benzina l'abbiamo finita raga E lui lo sa Il nostro amico imperator lo sa Qualcosa di schifosa È un 1-1 Sei specialista Impe Non ci credo Grande Impe Ma grande Impe Raga Festeggiamo Impe Master resurrection A sto punto allora Quattro magino Le tireremo mai qua Uh buono Dai cazzo Sono ancora in gara Avrà un'altra rimozione globale Peccato che non è uscito Nel sindaco Né nessuno No un'altra rimozione Che ho appena pescato No dai Impe Eh beh distruggi i tizi Anche il suo si è distruggito Tra l'altro È morto dai Dai mostrata libera Verso la faccia Di Impe Ma a sto punto ho visto Che è lui Alle cozze Ce la rischiamo raga È alle cozze raga Ce la rischiamo Aspettiamo Sì è più Sarebbe più giusto In un canale In una partita normale Aspettare qua Perché lui fa l'ultima rimozione E tu glielo butti ancora E ha finito Però se trovi raga No scoperta è finito Vabbè dai Dobbiamo vincerla contro l'imperatore Dobbiamo vincerla bene raga L'abbiamo vinta Non so come Vi giuro Ma l'abbiamo vinta Partita Da canale Da questo canale Sicuramente